Con lui se n'è andato uno dei grandi rappresentanti del mondo imprenditoriale veneziano del XX secolo. Ma non è solo il mondo dell'economia a piangere la scomparsa di Vittorio Coin, storico capitano d'impresa di un'azienda che ha legato indissolubilmente il suo nome a quello di Venezia. Vittorio Coin, che si è spento all'età di 78 anni, è stato molto di più. In lutto oggi c'è anche il mondo dello sport, una passione che il manager veneziano aveva ereditato dal padre Aristide, tra i fondatori negli anni 40 del gruppo atletico Coin, un testimone poi raccolto dal figlio Vittorio. A dare per primo l'annuncio della sua scomparsa è stata proprio la FIDAL del Veneto, la Federazione Italiana di Atletica Leggera. Vittorio Coin si era laureato in economia e commercio a Venezia nel 1960 e si era poi specializzato nella Harvard School di Boston. Anni di studio, soprattutto negli Stati Uniti, dedicati all'approfondimento dell'industria della moderna distribuzione. Non fu un caso, quindi, che proprio in quel decennio, in corrispondenza con la sua crescita di responsabilità in azienda assieme al fratello Pier Giorgio, che il gruppo compì quell'evoluzione decisiva da semplice negozio a grande magazzino con vendita a reparti. E ancora, fu dopo che nel 1974 assunse, sempre assieme al fratello, la guida diretta del gruppo, che l'azienda tornò negli anni '80 a fissare la sua sede nel centro storico di Venezia, a sancire un legame indissolubile con il passato, pur in un'ottica di innovazione riconosciuta tra gli altri nel 2001, quando il Centro Universitario di Organizzazione Aziendale di Vicenza gli conferì il Master Honoris Causa in gestione integrata d'impresa. Ma l'impegno di Vittorio Coin è stato anche nel mondo della sanità, per anni alla guida del Comitato regionale dell'AIRC, l'Associazione Italiana per la Ricerca sul Cancro, del quale fu poi nominato presidente onorario. Fu tra coloro che si impegnarono a sostegno della nascita di un istituto oncologico veneto. Questo fine settimana il gruppo atletico Coin sarà presente sui campi di gara con il segno del lutto.